Perché quando esportiamo da DaVinci Resolve, in particolar modo mi riferisco ai Mac, i colori non corrispondono? Quello che ci piace tanto in visualizzazione cambia radicalmente quando lo esportiamo e lo visualizziamo, per esempio, in QuickTime o quando esportiamo una LUT e la carichiamo dentro Final Cut. Ciao, sono Giancarlo e in questo canale parlo di audio e videomaking. Iscrivetevi al canale e attivate le notifiche se volete essere sempre aggiornati sui nuovi contenuti. Lavoro con Final Cut e lo amo, ma per la color riconosco che DaVinci Resolve è un momento superiore. Utilizzando una Sony A7 III che lavora con profondità colore a 8 bit, ho perso giorni e tante ore di sonno per capire come tirar fuori il meglio da questa macchina con i profili colore che ha a disposizione. Ho provato il CLG, Cine 1, Cine 2, Cine 3 e devo dire che il migliore, che dà risultati migliori, credo sia l'S-Log 2. Il 3 no, perché a 8 bit non se ne parla. Ma la conversione con Final Cut Pro non mi ha spesso soddisfatto con tutte le accortezze del caso, quindi sovrasposizione in fase di ripresa di più 1.7 più 2 stop, profilo Sony adottato nella conversione. Ho pensato quindi di fare il round trip per la color su DaVinci Resolve. Facendo la color correction e il color grading ottenevo dei risultati che mi piacevano e molto più velocemente che in Final Cut Pro. Ma al momento di esportare i file cominciavano i problemi. Aprendo il file esportato in QuickTime, i colori erano diversi, sbiaditi, saturazione più bassa, immagini slavate e con una tinta verde abbastanza schifosa. Avevo cercato in rete ma non avevo trovato un granché. Qualcuno parlava di calibrazione monitor, ma non credo c'entri un granché. Io ho un monitor calibrato e la resa diversa la ottenevo con lo stesso monitor, esportando in tutti i tipi di codec e formati. Il problema poi era il fatto che per evitare di utilizzare DaVinci e rimanere quindi su Final Cut, volevo crearmi delle LUT, lookup tables, in DaVinci e poi esportarle e utilizzarle in Final Cut. In questo modo non dovevo lasciare Final Cut e potevo crearmene alcune ad hoc. Il problema naturalmente si presentava anche con le LUT generate e importate in Final Cut. Ho perso ore ed ore e mi sono scervellato per capire e risolvere il problema. Ecco come ho fatto. Saltiamo in DaVinci Resolve. Ok, siamo qui in DaVinci Resolve. Nella color effettuiamo tutta la nostra color. Io qui per esempio ho utilizzato le curve per lavorare questo profilo logaritmico della Sony. Bene, abbiamo un risultato che ci soddisfa, qui un esempio. Ok, mi piace. Questo colore mi piace. Che cosa succede se noi però andiamo in Delivery e facciamo praticamente un'esportazione del file, colori sbiaditi, saturazione più bassa e una tinta di verde. Ok, andiamo in File, Project Settings. In Project Settings andiamo in Color Management e qui in Timeline Color Space dobbiamo essere sicuri di aver selezionato Rec 709A. Ok, poi in DaVinci Resolve andiamo in Preferenze, apriamo il pannello di Generali e selezioniamo queste due. Salviamo. Ok, dovremmo riavviare per rendere effettive le cose. Riavviamo DaVinci Resolve. Riapriamo il nostro progetto. Appuriamo che nelle preferenze sia effettivamente selezionato quello che avevamo scelto precedentemente. Ok, andiamo in color, andiamo a fare un'anteprima a schermo di quella che è stata la nostra color e vediamo che qui praticamente la color è quella che non ci piaceva. Effettuiamo la nostra color in base ai parametri impostati che ci soddisfi, quindi facciamo tutte le analisi del caso, qui a titolo di esempio comunque. Andiamo a vedere in anteprima, ok, ci soddisfa. Questa nuova color con questi parametri ci soddisfa. Andiamo quindi ad esportare il file. Ok, il file esportato adesso corrisponde a quello che noi vedevamo. Possiamo generare una LUT
salvarla, andare in Final Cut Pro ed importare quella LUT. Selezioniamo la clip, andiamo in Color, applichiamo una Custom LUT e nella Custom LUT andiamo a caricare la LUT generata. E vedete che ora la LUT corrisponde al colore che abbiamo scelto. Bene, seguendo i passaggi che vi ho indicato si dovrebbe poter lavorare senza problemi. Ovviamente quando cambiate le impostazioni di DaVinci all'interno di un progetto che è già in lavorazione, le immagini che avrete color corretto a quel punto risulteranno brutte come quando le esportavate. Dovete quindi rifare la color con i nuovi settaggi e avrete risultati ottimali. D'ora in poi, con le impostazioni modificate, avrete risultati consistenti e potrete crearvi, se volete, delle LUT da importare in Final Cut o in qualsiasi altro programma di editing. Spero di esservi stato utile. Lasciate un like se il video vi è piaciuto e iscrivetevi al canale. Lasciate un commento qui sotto, magari raccontando la vostra esperienza. E ci vediamo alla prossima. Ciao!